Lanciati dall'altissimo Vroom Vroom Go Megacircuito con Leonardo, sempre primo al traguardo. Leonardo è sempre pronto per una discesa velocissima. Combina parti della tua pista per creare la corsa Dual Track. Sfreccia su strade dissestate ed evita tutte le trappole. Wow! La torre si trasforma in una doppia pista. Vroom Vroom Go Megacircuito. Iiiiidec!